E si va! Eccolo! Ok, eh, sembra molto veloce Non sembra, eh Eh, giusto, non sembra Io però, no, no, allora Già io ho dei problemi con le spore Con plantera in vanilla, ok Se pure lui mi spamma le spore Non va bene, eh C'è un vero e proprio problema Ragazzi, oh, oh Cos'è? Mi ricorda qualcosa Mi ricorda lo Stormweaver Nella deathmode Mi sembra di giocare l'inferno, non vale Oh Cristo, si è l'inferno No, ragazzi, son chiuso, son chiuso, son chiuso Sì, mi ricorda proprio lo Stormweaver E sono morto, perché sono scarso, ragazzi E' come qui Oh, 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 oh Oh mio Dio, che culo Madonna Non so se avete notato Mi sono trasportato esattamente Quando vale morto Sì, ma 70 di danno è illegale, eh Ma è una mia impressione che gli faccio un danno ridicolo Cioè Io non gli sto facendo niente Ha proprio tanta vita Dai che lui droppa delle armi carine Oh mio Dio, quanto odio No, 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 mi ha chiuso male Eh, ti ha chiuso male Ti ha chiuso male, l'ho visto Aia Ho 30 di vita Ho 30 di vita, vale Sono morto Mi ha messo i funghi nel... Guarda, meglio che non lo dico Ed è solo a metà vita, ragazzi Eccomi Aia, 100 di danno 104 di danno 104 di danno Perché lo sa, lo sa Lo sa che sono speciale Nooo Aia Ma quanto odio sti mobbetti Guarda lì Ehi, i funghini che spini Non è che ti fa... Cosa sta facendo? Uuuu Odio Ok Nooo, bruttissimo questo attacco No, ma ti dico Fa paura però Finchè sta fermo così Ok, non sta fermo Ecco, beh, l'hai parlato No, tieni lontani le tue kelle da me 3 No, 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 lasciami in pace Non mi toccare Ok Sto schivando bene, ragazzi Sto schivando bene Per una volta Vai, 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 vai Dai che muore 5% Oh mio dio Cosa ho schivato 3% Dai, dai, ce la si fa, ce la si fa Non posso fare più niente, non mi muore Ce la si fa, ce la si fa E' morto E' morto E' morto E' morto, ragazzi A me, mi ha droppato Un fungicida Voglio capire che cosa fa Ah, il suono è ultra satisfying Boh, è un lanciagranate di funghi Mi ricorda, ragazzi La spara semi di Garden Warfare 1 Il nostro amichetto è fortissimo Fungalclamp, ciao Come ben sappiamo è fortissimo Fa un danno che non ha senso Ti cura di continuo Basta Round 2 Round 2 Oh, mi ha dato l'arma Che serviva a te Ah, dicevo, c'è la pioggia acida Andiamoci subito Perché sennò Dispona Ecco la pioggia acida Ok Ricordati che ci servono i materiali Io odio sti pesci volanti Le rane Tutto quanto Mi sembra di essere in Iraq, ragazzi Dio maldestro Non credo che dobbiamo fare altro Se non il Brain of Tulu Avevo questo maialone Dai, io voglio riccarlo Oddio, cattivissimo Aia, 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 è cattivissimo Devo ricordarlo È cattivo Aiuto Poi ha un botto di vita in più Aiuto, mi sta addosso, mi sta addosso, mi sta addosso, mi sta addosso Portalo qua, portalo qua, che gli faccio la cosa Aia, sto crepando di toast No, ma con questo boss non va bene sta arma Uso questa Aiuto Oh, oh Madonna, tritona Ma anche gli occhi fanno male, madonna Uff, uff Troppo danno Oddio La pioggia gialla Aia Che male Oh Vale, dobbiamo concentrarci Basta fare i cazzoni Surprise, motherfucker Cristo No Vai, vale, vai È grande, vale Aia Mi deve tritare il La vita Sì, vabbè, però sti mob che si mettono in mezzo Pure loro Poi sotto ci sarà il Saranno i tizi a scrivere Da quanto posso vedere non siete molto bravi a giocare Ma che vadano a fanculo giocano loro Ma muoio come un velo Ma muoio come un velo Oh, ma quanto cazzo è forte Madonna Grande Grande Bello Bello Attento, resisti dai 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 resisti Resisti, arrivo io Grande, vale Sei un mito Ma noi non abbiamo ucciso la La giant claim Quella che è nel sunken sea No, per niente Sono stupidi Aspetta, voglio vedere la nuova arma Oh È questo Sì Questa sì che è un'arma Tanto io qua a fianco c'ho Beatrice Vea, saluta Guardate Ciao Perché sono ritardata pure nei giochi? Credo che sia perché Se sei ritardata e basta Vuol dire che lo sei in tutto Aia Aia Oh Ok, no Ma anche lei è potenziata Ah Mi sa che ora ho ricordato perché non l'abbiamo uccisa Ok, anche io È un problema questo perché io sono nella merda Vieni qua sopra Aia No, vale, non esiste Sì, ma no, dai Eeeh Sì, vai Ho capito, ho capito adesso perché Ma cosa... Cioè Non è il moon lord Calmi, ragazzi Cioè Ah chi? Devo andare a prendermi a fare La mia arma nuova Cioè Lo voglio Sto incazzando Eh no, perché ste cose le odio a morte Mi è sparito uno zombie davanti al mio Ah, dimmi se ti piace sto Pampler È bella, è bella, è bella 3, 2, 1, via Forte Adrenalina Adrenalina, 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 adrenalina Anche nel mio cervello sono adrenalina Ehi Ehi, parli, ti prego Aiuto Aiuto Resista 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 A lei Dai, metà vita È la prima volta che arriva a metà vita Non vedo il cursore perché sono stupido Oddio cosa ho schivato Oh Che cazzo stai dicendo? Non, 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 non Ma che cazzo stai dicendo? Oh Vabbè, vabbè Siete fuori di testa... No, ok. Aiuto, aiuto, ho una canalina, l'ho scaricata. Sto arrivando, eccomi qui. Dai 25% vale, devo morire. Adesso no, sono morto, sono morto. No, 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 no. È doppio laser, va bene, va bene. Va bene, Brain of Doom, va benissimo. Ok, laser. È morto, è morto sto pezzo di me. No, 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 allora scusami. Cioè, allora, a parte il fatto che paradossalmente la prima fase è più pallosa, però dopo un po' capisci il moonset. E poi se ne esce con questi laser blu tutto incazzato, ma sei fuori. Però bellissimo, bellissimo. Grazie a tutti.